A Padova fioriscono i cuori. Nel fine settimana la città del Santo abbraccerà tutti gli innamorati che vorranno passare il loro San Valentino per le vie del centro, tra eventi e installazioni dedicate. Dal pomeriggio di venerdì 12 febbraio e fino a domenica 14, padovani e turisti potranno seguire il tour dell'amore, fotografandosi accanto alle grandi installazioni a forma di cuore, posizionate in Piazza dei Signori, Prato della Valle, Liston, Fronte Palazzo Moroni, ma anche in Piazza delle Erbe, Piazza Duomo, Piazza Cavour, Piazza Garibaldi e Via Verdi. Ogni cuore racconterà la storia della piazza o della via dove è installato, creando un percorso romantico, ma anche storico e culturale. Tutte le foto degli innamorati potranno essere condivise e visualizzate nella pagina Facebook ufficiale del Carnevale di Padova. Sabato 13 febbraio, con inizio alle 21.30, in Piazza dei Signori si terrà The Best Love Song, il gran ballo degli innamorati. A mezzanotte la festa si concluderà con il Flash Mob, il bacio di tutti gli innamorati.